1, vai, destra 3 meno, tieni, e sinistra 4 vai, 40, sinistra 6, 70 destri, occhio, ritarda, lunga, sinistra 4 meno meno, chiude molto, e destra 5 tieni, 50, molto occhio, sinistra 4 meno, tieni, acqua, in destra 3 meno, fonte, scivola, 40, sinistri, ritarda, destra 4 meno, chiude, in subito, sinistra 4 meno, tieni, 40, ritarda, destra 5, sinistra 6, apri, 50, occhio, resta, sinistra 2 meno, chiude 1, tieni, destra 3 meno, lunga, 30, sinistri, piedi, destra 6, tieni, 40, occhio, staccato, sinistra 4 no, destra 4 zero, occhio esterno, sinistra 4, chiude, tieni, per destra 4 lunga, 50, occhio, ritarda, destra 4 meno meno, chiude acqua, 30, dosso, destro, lungo, e ritarda, secondo, sinistra 2, più chiude, bene, in destra 4, più lunga, tieni, e sinistra 6, prena, per destra 5, per tornante, destro, leva, 50, molta acqua, occhio, ritarda, lunga, secondo, sinistra 0, lunga, e ritarda, sinistra 6, tieni, 40, Piri, destra 3 meno meno, lunga, ponte, 30, destra 3, più, tieni, acqua, e sinistra 4, lunga, acqua, e destra 5, lunga, tieni, acqua, e sinistra 3, casa, 40, acqua, sinistra 6, apri, 40, sinistra 6, apri, 30, sinistra 0, leva, in destra 2, 40, sinistri, destra 0, meno, per destra 4, meno, meno, tieni, e sinistra 4, meno, chiude, tieni, per ritarda, lunga, legno, destra 3, tieni, 30, sinistra 4, meno, 50, sinistri, ritarda, destra 3, più, acqua, 40, bianchi, ritarda, lunga, secondo, destra 4, meno, meno, 30, ritarda, scicando, destra 2, sinistra 1, ritarda, scicando, destra 2, sinistra 1, 40, acqua, in sinistra 0, e ritarda, destra 3, più, più, 40, ritarda, bianchi, sinistra 4, più, lunga, apri, acqua, 30, sinistra 4, più, tieni, per destra 4, meno, tieni, frena, detto, per sinistra 3, meno, e ritarda, sinistra 3, più, lunga, lunga, 40, rovescio, destra 4, lunga, apri, 40, bianchi, destra 3, più, più, tieni, e sinistra 4, più, chiude, 30, destri, subito, sinistra 4, porta, bianchi, 40, bianchi, e destra 5, apri, occhio, scicando, destra 3, sinistra 1, 70, sinistra, acqua, tornante destro, e sinistra 6, apri, 40, ritarda, lunga, sinistra 4, pieni, bianchi, acqua, e destra 3, lunga, biri, 50, destri, occhio, tornante sinistra, più, lunga, per sinistra 4, meno, 50, sinistra 5, apri, 40, acqua, bianco, sinistra 4, più, 40, in prova, biri, sinistra 4, meno, più, detieni, 4, meno, più, detieni, per destra 2, Grazie a tutti.